2, 1, via! Vai Ale! Vai Ale! Vai Ale più avanti! Vai Ale più avanti! Non smetter di pedalare! Vai Ale più avanti! Ahi... Ahi... Esa, Esa, Esa... Ahi... Ahi... Lola Penteaube... Amirno Delegato... Santanía secondo... Il numero 9 de calla. Grazie. Grazie. Vai, Michele. Vai, Michele. Vai, Michele. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti